un gioco facciano a campena vero però non lo so a mangiare non mangiamo allora il local dice che questa acqua questa ps si chiama tra il gallina un po non mi dite perché si chiama gabbina perché ora non lo so, non so tanto che si scende finché si scende è tutto a costo ecco i panghi, chi è che voleva farsi i panghi? oh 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 un bagliattolino un bagliattolino ah che dolore i rovi quanto fanno male le rovi andiamo ad acchiappare il leprotto giollissimo, giollissimo del local anche a me, anche a me ha fatto un piccolo giuolito vecchio con la pietrolina scivolosina ci balla il twist come on, lentilist come on, lentilist come on, lentilist mi faccio la guaggia, non c'è niente ha giocato giollino o anche io ho giocato giollino non c'è niente